Musica Ha neutralizzato la zona uccida E mi ha conquistato la zona La zona C è conquistata La zona C'è la zona C'è la zona Abbiamo un guardiano aperto La zona C'è la zona C'è la zona Il guardiano aperto Il crociolo non ha nessuna pietà Hai dimostrato il suo valore guardiana La zona B è sicura La zona C'è la zona C'è la zona B'è sicura Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.